novembre c'è l'usanza per i defunti andare al cimitero, ognuno ha da tenere che sta creando, ognuno ha da tenere che sto consiglio. Come è troppo YouTube? Ogni anno puntualmente anch'io ci vado e quando i fiori torno logro memoria di Vicenza. Stanno mi capita a 21, dopo aver compiuto il sesto maggio, Maronna, se ci penso che paura, ma poi c'è tu non mi ho fatto è chi stanno a sentire. Si avvicinava l'uraio solo e io dove stavo per uscire, buttando un occhio a qualche sepoltura. Qui dorme in pace l'onorevole di Ropica e di Belluno, al diventato di media impresa, morto l'11 maggio del 31. Un stremo cancro non coppa tutto, sotto una croce fatta di lampadine, 3 mazzi rossi con una ressa rotta, cannella, cannellotto e stella mia. Proprio azzoccata a rompe sto signore, c'è stata una rompa piccerella, abbandonata, che segna solamente una crocella, e in coppa a croce appena si leggeva Gennaro Esposito Netturbino. Guardandolo che pena mi faceva sto morto senza mancare un momento. Che stia vita in capo a me pensare? Ci è avuto tanto e chi ne ha avuto niente. Questo povero Marone si è aspettato per il mondo era pazzesco. Mentre fantasticava sto pensiero, tutto l'anno durato che vi andava. Dovevo avvicinarsi alla parte mia. Non sai, sto fatto a me pare strano, suscitato, roro, poi fantasia. Ma che fantasia? Chi era un marchese? Con tubo, a caramella e con pastrano, e chi là da presto in un brutto arnese, tutto patente e con una scopa a mano. E che certamente tu c'è da Gennaro, molto poverino, scovatore. Questo fatto non si vede che già. Sono morto e si ritirano a quest'ora. Potevano stare a me quasi una palma. Quando Marchese si ha fatto il botto e insomma dopo calma quando certo Don Gennaro è giovanotto, da lei vorrei sapere le corogne con quale ardire e come avete usato a farmi seppellire per me vergogna, a fianco a me che sono un blasonato. La casta è casta e va rispettata, ma voi perdeste il senso e la misura, la vostra salma andava sinumata, ma seppellita nella spazzatura. Ancora una volta sopportando un botto la vostra vicinanza puzzolente, per dopo quindi che cercate un posto tra i vostri pari, tra la vostra gente. Signor Marchese, ma non è colpa mia, io non avessi fatto questo, non avessi fatto questa passeria, che ci poteva fare se eri morto? Se fosse vivo per contento, potesse la cascioletta che fa tosto, qui, e proprio voi in questo momento non avreste eliminato la porta. Cosa aspetti, o truppe malcreate, che lì che mi raggiunga l'eccellenza, io se non fossi stato un titolare già avrei preso piglia la Valenza. E fammi vedere, piglia questa Valenza per il Marchese, ma la verità mi sono scordato di sentire, e si perde la pazienza, mi scordo che sono morto e sono ammazzato, ma tu che resti, sono Dio, che ti devo dire che siamo qua, molto sei tu e molto sono pure io. Ognuno come è nato a casa qua. Lui ti porco, come ti permetti paragonarti a me che ebbi Natale in luce, nobilissimo e perfetto, a fare invidia a principe reale. Ma tu puoi andare alla Pasqua e Epifania, che vuoi mettere in testa il cervello che stai malato ancora di fantasia. Stavolta sai che è? Una rivetta, un re, un magistrato, un grand'uomo, trasenne sto cancello ha fatto conto che perse tutto, la vita e pure no, tu non hai fatto ancora questo mondo, perciò non purti, supportami vicino che ti importa, poi se c'è che fanno i vivi, mi siamo seri, appartenendo a morte. Bravo!